Io sono stata quel sorriso, il lampo spiritoso di quegli occhi a mandorla. Che anno? Che stagione? A chi mai sorridevo? Gioca il vento con ciuffi nerissimi. Quante volte ho pensato che il sangue degli etruschi è lo stesso che circola rosso nelle mie vene. Ma un uguale mistero mi collega stasera a quegli occhi, a quei ciuffi, a quel vento dimenticato.